l'impressione, ma soprattutto il sentimento di impotenza, il fatto di non poter fare assolutamente niente. Assessore D'Agostino, la Fenice non c'è più. Ma insomma è molto difficile così parlare di una questione come questa. Io credo che sia difficile immaginare una perdita più devastante per la città. La Fenice sta bruciando. Che impressione ti fa? Terrificante, direi. Tu abiti qui vicino? Sì. La tua casa è stata evacuata, no? No, la mia casa no, ma questo è l'albergo di mio papà e quindi siamo un po' spaventati. Com'è possibile una cosa di questo tipo a Venezia? Lo dovremmo verificare come è stato possibile. Fragilità di questa città si vede sempre di più. Incendi ce ne sono dappertutto. Non sempre l'incendiato è la Fenice.